Aspetta tu compare ti volevo dire una bella idea, sai, quest'anno pensavo ad Halloween di vestirmi da Yoda, che ne pensi tu? Eh? Yoda? Bari, vedi che tu sei Yoda! Mica vero ragioni hai, non ci avevo pensato, sono io Yoda, il grande maestro dell'universo! Bari, ti ha fumato troppe canne! Mi sa di si compare, Jebba non era buona, non accattassi, dimmi!